i 100 dischi Dream Progressive più importanti di sempre. Ciao a tutti da Dino Brown, benvenuti sul canale YouTube della storia della dance. La prima parte, ce ne sono 50 e poi nelle prossime settimane arriveranno gli altri 50. Voi segnalatemi i vostri nei commenti. Vi ricordo come sempre, ve ne faccio sentire un pezzettino che serve più che altro ad aprirvi i cassetti della memoria. Iniziamo dalla canzone che ha cambiato e che ha quasi inventato un genere, Robert Miles. Anche se a dir la verità il genere Dream già esisteva, però Roberto l'ha portato in tutto il mondo. Me le sono giocate subito tutte e due, la sua Fable, anche questa arrivata al numero uno nel 1996. Anche questa qui, Zivago, si chiama Celebrate Love, bellissima. Oggi è da piangere, io vi avviso, eh. Skipper, il progetto dietro al quale si celava Einstein, Dr. DJ. E poi Roland Brandt, Nuclear Sun. La versione remix di Gianni Parrini che ha fatto la storia in questa top 100. Le prime sono tutte col pianoforte. Questa si chiama Angels of Love. Il progetto tutto italiano di Nylon Moon. Anzi, sono quasi tutti made in Italy. Arriva Flavio, grande DJ Dado. X-Files. Dallo stesso anno, la colonna sonora di The Legend of Babel, che si chiama Metropolis. Anzi, era la colonna sonora di Metropolis, il film. Di nuovo lui, il maestro Gianni Parrini. Questa si chiama Poem Without Word. L'ho anche intervistato, andate a riguardare l'intervista sul canale. Di nuovo lui, Roland Brandt, Orlando Bragante, con l'inno del duple. Si chiama Moon's Waterfall. Da Bologna, sotto i portici, DJ Panda. Questa era un pochettino più commerciale, ma non potevo non menzionarla, Dreamer. Così come questa, che ci faceva viaggiare un sacco, Dario G e la sua Sunshine, bellissima. È arrivato lui, Anthony Bartocetti, Rex Anthony, con questa bellissima Capturing Matrix. Mazza che inglese. Anche se è pop, la inserisco nella Dream One and One. Questa mi gasava un sacco. Wakan. Grande pezzo. Mamma mia, pelle d'oca dappertutto. Di nuovo Roland Brandt, 97, Hyperspace. Apriva la compilation del duple, la volume 2, con la voce di Mad Bob. Mamma mia. Arrivano dei pezzi adesso. Questa si chiama Noise Maker Team, uno dei primissimi di Gigi Doug, che poi in realtà non è uno dei primissimi, ma è uno dei più belli. D'Agostino Planet, con la sua Fly in the Sky, riprende Il tempo passa di Bigazzi, colonna sonora del film Mediterraneo. Sempre da Torino, Lello B, Clear World, Phase One. Mamma che disco. C'era quel periodo, quel periodo qui, Mauro Tannino, Stefano Di Carlo, Land of Oz, la scuola della progressive romana. Un altro, dai. Di nuovo il maestro Gigi Doug con la sua Happy Lee.
La versione si chiamava Sotto la doccia mix. I nomi che dava Gigi. Anche in questo caso, originale Chris Ria, York. Si chiama On The Beach, remix di CRV, il progetto di Mauro Picotto. Questa è una chicca Z100 con Viger, o Viger che dir si voglia. Sono proprio quelli di Arriva Arriva, il grande Phil J. Di nuovo DJ Panda, immancabile, It's a Dream. World Inside Music. It's always a world inside the music. Uno dietro l'altro, Voyager con Endless. Questo sì è uno dei primi dischi di Gigi Doug, che ha dato proprio il nome alle Voyage. Eccolo qui, Mocha, live on stage. Me lo ricordo il grande Mocha nei suoi set su Radio Italia Network. Mamma mia. Il Mario Piperno nazionale, Mario Piu. Direttamente dagli studi della Media Records 96, Dedicated. E subito dopo ci spariamo anche questa bellissima Mass Experience. Certo che Mario ci ha donato veramente delle perle, rimaste nel cuore di tutti noi. Sempre da quel magnifico 96, Gigi Doug con la sua Gigi's Violin. E che gli vuoi dire? E adesso sempre Gigi insieme a Mauro Picotto. Quando si firmava Raff by Picotto, questa è meravigliosa, Angels Symphony. Entriamo nella trilogia delle Symphony. C'era Angel, ma c'era anche Buckaroo. Uno dei più grandi successi di quel 96. Un altro, Non Mi Basta Mai. Gigi Doug, Daniele Gas, Giallone. Andrea Visconti, bellissima, Still. Nei prossimi 50 vi faccio sentire anche quelli un pochettino più duri. Argento, Fenomena. E non può mancare anche Bobby Flexer, arrivato al numero 3 della classifica italiana, con Profondo Rosso. Ballatissima sempre in quel 96. Archimede, mamma mia. Le colonne sonore remixate, vi ricordate? Ce n'erano tantissime. L'ultimo dei Moicani. Grande. Mr. Fudo, Eleven, si chiama Fabula. Anche se tutti la ricordiamo come C'era una volta un re. L'andava cominciò! È tornato lui, Marione Nazionale, Tecno Harmony. Ocean Whispers. Prima, parlando delle Symphony, ho fatto un po' di casino. In realtà questa è Whispers e non Ocean Symphony, chiaramente. Di nuovo lui, il maestro, Electro Message. L'originale arriva da un disco di You che si chiama Lifeline. Ci ho fatto anche una pillola di storia. Bellissima. Valez e Luca Antolini. Con History. Sì, abbiamo messo anche lui, anche lei, anzi, Lizard. Un altro maestro della trance e della progressive, Picotto. E nonostante questa sia diventato un successo commerciale, non può mancare nella top 100 dei dischi progressive più importanti di sempre, Komodo.
Sacco Man, direttamente dal Cocorico. Sunshine Dance, Pyramid Soundwave. Ricky. Dal 1997, Ricky Leroy, First Mission. Anche questo pezzo prodotto negli studi della Media Records, così come il prossimo. 999 o 999, Franchino. X-Form, il grande Fabietto Cattaneo DJ. Si chiama Pleasure, rifaccio, Pleasure Voyage. È il bello della diretta qui, eh? Questo me lo segnalano sempre in tantissimi. Purtroppo non c'è una versione che si senta bene, non è acquistabile, non c'è su Spotify. L'ho presa da YouTube e sentite che la qualità è anche abbastanza scarsa. Poseidon con The Nightfly. Si chiude così la prima tranche dei 100 dischi Dream Progressive più importanti di sempre. A tra pochissimi giorni con i rimanenti 50. Ce la faccio. Un abbraccio a tutti da Dino Brown. Ciao.